Siamo qui con Luciano Zorzenone del Cordicom che riunisce un po' un coordinamento di tutti i comitati, presente anche lui questa sera qui a Tolmezzo. Che senso ha la sua presenza qui? Cos'è che vuole manifestare? Guardi, innanzitutto vogliamo portare la nostra solidarietà, la solidarietà dell'associazione su un problema che è un problema grave che si protrae da molti anni. Il Carni in Movimento che ha organizzato è una delle associazioni che aderiscono al Cordicom. Noi siamo qui perché riteniamo che questa cosa è una cosa estremamente vergognosa, oserei dire, perché si continua a ripetere che è una necessità per Friuli, però non è assolutamente vero, è un elettrodotto commerciale ad uso e consumo di alcune persone, punto. Nel 2004, volevo dire due cose, nel 2004 quando è stato presentato a Trieste il piano delle elettrodotti in Friuli e Venezia Giulia, è stato presentato anche questo da parte del Cavalier Pittini. In quell'occasione un giornalista ha fatto una domanda e ha detto: ma scusi, siccome costa tanto questo elettrodotto, in quanto tempo pensate di ammortizzarlo? Lui ha detto 3 anni. Dopo ha fatto una pausa, un sorrisino e ha detto forse anche in 2, quindi vuol dire che il discorso non è proprio così necessario, ma è a fini commerciali. Poi la seconda cosa che volevo dire, mi è arrivata una documentazione proprio in questi giorni di un elettrodotto interrato tra la Francia e la Spagna, quindi un transfrontaliero, cioè il collegamento tra due nazioni, e si parla di centinaia di chilometri ed è interrato, tutto interrato, tra l'altro in zona montuosa, e ho la relazione, purtroppo non è scritta in italiano, quindi sto cercando di tradurla, adesso vediamo di tradurla, ed è fatto da un commissario italiano, un commissario europeo per l'energia, e parlava e diceva che bisogna farlo interrato, quindi voglio dire, se da là così, perché in Italia dobbiamo sempre essere gli ultimi? C'è un motivo: il commercio, l'utile, skei, dinè, palanche.